evitiamo questo. Qui siamo una bella pendenza, proprio un ovest Allora, pieno. questo qui è un sud-ovest, è un sud-ovest perché il sud è là, Sì. l'ovest sarebbe laggiù e qui siamo un sud-ovest. Qua è abbastanza pendente, sì, perché qua la collina fa in questo modo, da parte scende giù, si spiana un po' e poi si riabbassa. È interessante vedere questo movimento perché non è altro che epoche geologiche diverse. Sostanzialmente la parte sommitale del Crurizio è un tortoniano, quindi dove siamo qua noi, un tortoniano, un terreno. Ah sì, perché c'è il sole. Sì, sì. È un tortoniano, quindi la parte sommitale del Cru è un terreno con una maggior presenza di argille. Qui difficile trovare delle pietre arenarie. Comunque questa parte qua è una parte geologicamente leggermente più recente rispetto alla parte bassa del Cru, che noi abbiamo anche, dove c'è un terreno serravagliano che è più antico con un po' più di pietre arenarie. Mentre invece qua abbiamo una maggior presenza di argille che possono essere delle marne bianco-azzurre, tutto. E quindi è interessante, questo è un terreno un po' più profondo, un po' più ricco e dà dei vini che hanno sempre una bella struttura. Poi invece la parte più bassa, per esempio del Crurizio, ha questo serravagliano, una maggior presenza di pietre, di sabbie. Serravagliano c'è anche Marna blu anche lì. C'è anche, sì, perché la Marna c'è. Cioè, la caratteristica È sempre le caratteristiche, il problema nasce sempre dalle percentuali di certo. un po' più e un po' meno. Poi chiaramente per semplificare uno dice più argilloso e più sabbioso. Certo. Poi stiamo nel discorso che uno magari è un 55 e l'altro un 45 o ci sono più o meno pietre arenarie, no? Perché uno dice il terreno di Serralunga è un serravagliano come abbiamo a Treviso. A Treviso il serravagliano dei vini comunque hanno la loro tensione, maggiore acidità, però verticali, io le chiamo verticali, in inglese dicono linear, più questa linear. sì. Linear, giusto? Sì, mi hanno insegnato così, sì. quindi hanno questa verticalità e quindi hanno dei vini che sembrano meno potenti. Cioè se uno va a un Monte Stefano, un Rio Sordo, sono vini belli, strutturati, un po' più pieni. Invece il nostro serravagliano è così. Vai a Serralunga, il serravagliano dà dei vini sempre quelli più duri, i baroli più da... Sì. Ho guardato anche il libro di Masnaghetti per capire un pochettino le varie mappe che ha fatto e tutto, per capire come mai c'è terreni che sono simili, perché tutto ciò che c'è una linea, poi vi farò vedere sulla carta, le zone più a sud e più a nord, l'inclinazione dei terreni, più vai verso sud-est, più i terreni sono antichi, più vai verso nord-ovest, più i terreni sono giovani. Non a caso la Morra è verso nord-ovest rispetto a Serralunga che è un sud-est, Treviso rispetto a Barbaresco, e quindi hai i terreni più vecchi verso sud-est e più giovani di là. Però a volte lì poi parlavo con un altro geologo e mi diceva questa differenza serravagliano e tortoniano è una differenza importante, però poi dopo cambiano probabilmente anche, oltre a questo ci devono essere anche delle microparticelle, delle concentrazioni di determinati minerali che in quella zona là magari ce ne sono stati un po' di più rispetto a questo e quindi può dare delle differenze, perché alla fine questo era un fondale marino, quindi anticamente era un fondale marino, arrivano tutti i detriti delle Alpi, del Monviso, di un'altra valle, magari in questa zona c'è una maggior presenza di un determinato minerale rispetto a un altro e là hai dei vini che hanno un po' più di corpo e qua un più di finezza, benché abbiano più o meno la stessa epoca geologica. Mi diceva in realtà che la forzatura un po' è la borgognizzazione del Barolo e del Barbaresco, mentre la Borgogna col ritiro della Combo de Lavaux creava delle separazioni abbastanza nette. Sì, guarda, ero in Borgogna ieri. Qui invece è tutto un casino in realtà, cioè spesso hai dei vigneti che sono misti, no? Ma poi fai conto che per esempio questa parte qua, siamo nella zona di Treviso, quindi uno si aspetta che sia un serravagliano. Proprio qui intorno c'è questo isolotto, che è questa parte qua che avete visto che stiamo camminando, questa cima, non è altro che un isolotto di tortoniano, di un terreno un po' più argilloso e tutto, che non è stato eroso dall'acqua, dai fenomeni atmosferici nei corsi milioni di anni, ed è come se fosse, questo era il piano inclinato, il serravagliano doveva essere tutto così, la collina, e c'è questo bricco, come chiamiamolo noi qua in Langa, questa collinetta che è rimasta lì e non è scivolata via, e quindi noi ci troviamo in questa condizione. Io se faccio vedere qua per esempio le marne, le nostre marne azzurre, e qui si vede ieri ha piovuto, quindi sono anche un po' pulite. Vedi, queste qui sono
queste qui sono le marne, non so se si vede, sono queste formazioni argillose che si spezzano, sono dure, queste sono marne azzurre. Normalmente quando si arriva qua facendo degli scavi sullo strato di marna azzurra è un buon terreno per fare le fondamenta delle case. Una volta che uno arriva qua, questo strato di solito dipende dallo spessore, però è impermeabile, cioè è resistente, è duro, e quindi su questo si può. Qui basta vedere questo, si spezza ma si sfaglia, più che si spezza a metà è difficile, è più facile romperlo per la vena lunga così. Poi questo è la marna azzurra. Poi però possiamo anche sempre trovare, questa è sempre un'altra marna, però è una marna grigia. Qui comincia a esserci un pochettino di sabbie, che si vede, perché comunque qua si vede chiaramente è anche un po' più morbida rispetto alla marna azzurra, e c'è qualche vena di sabbia, qualcosettina di sabbia. Poi si trovano anche, e questa era quando uno dice c'è delle sabbie in più, a volte invece nel serravagliano trovi proprio delle pietre arenarie, cioè che non riesci né a rompere tutto perché sono proprio roccia, pietra. Leggermente più rossa perché a seconda dei minerali qua c'è un po' più di sabbia. Fai conto che qua se tu fai uno scavo di 7-8 metri, tu vedrai tutte strisce. Sì, l'ho visto. Non so, sicuramente l'avrai già visto, no? Dei terreni, cioè tutte strisce che vanno giù, alternati, hanno sempre la stessa inclinazione. Qualunque scavo si fa qua in Langa siamo intorno al 27-29 gradi di pendenza. Vedi la striscia e vedi la linea blu, poi vedi una linea marroncino chiaro come quella che abbiamo visto, una un po' più rossiccia. La vena di sabbia la riconosci perché magari è tutto asciutto e la vena di sabbia è bagnata, e non a caso a volte ti ritrovi in cima a delle colline una sorgente, cioè in cima alla parte più alta di Treviso, che è il Bricco, c'è una sorgente d'acqua perché probabilmente c'è una vena di sabbia che sale su e butta acqua sempre, e siamo sul Bricco, proprio su in cima. In questa zona qua non abbiamo l'acqua in fondo, che sono proprio le acque di raccolta, e quindi ti ritrovi come fosse, io lo descrivo così, un wafer. Ed è anche capibile quando tu ti ritrovi questa inclinazione, tante cose, capisci anche che cosa succede, cioè su un piano inclinato il terreno scivola via. Noi abbiamo avuto l'Africa che ha spinto, ha fatto, questo qua era il fondale marino, ipotizziamo una cosa di questo tipo, tante tipologie di terreno, da così, vari depositi, si è alzata la spinta dell'Africa e ha fatto questo lavoro qua. Quindi ipotizziamo che questo era il Messignano, questo era il Tortoniano, questo era il Serravagliano, e nella zona di Barolo possiamo magari eventualmente trovare, magari trovavi la zona di sabbie di arenarie di Diano, che sono sempre più o meno un periodo intorno al Tortoniano, e le trovi qui in mezzo, perché comunque unito poi sicuramente a delle condizioni pedoclimatiche particolari, alle condizioni ambientali. Non so se voi da Roma è un po' diverso, però qua quando piove, a Torino piove il doppio che qua, a Bramaterra pioverà sicuramente molto di più di qua, e ci sono anche più fenomeni, ahimè, grandiniferi. Qua ce ne sono, arrivano, però in generale piove un po' meno. Poi c'è differenza tra Barolo e Barbaresco, perché Barbaresco noi siamo più vicini alla pianura padana rispetto a Barolo. Non abbiamo la porta di Novello che porta l'aria fresca, quindi noi qua siamo vicini e fa più caldo, e non a caso Barolo si raccoglie una settimana dopo Barbaresco. Cioè, normalmente, adesso poi dipende cosa fa in vigna, 1000 fattori. Però noi abbiamo questa condizione dove la zona di Asti, Alessandria, la pianura padana è un piccolo forno durante l'estate. Gioviamo di questo calore, ahimè adesso forse col cambiamento climatico un po' più di fresco non andrebbe mica male, però abbiamo queste condizioni, quindi qua piove relativamente meno rispetto ad altre zone, e nello stesso tempo però abbiamo le viti, per fortuna sono delle piante meravigliose, anche nei periodi di siccità comunque riescono sempre alle radici molto profonde, perciò non abbiamo grossi problemi. Vedete questa qua è ancora sabbia, ed è uno stadio anteriore a questa qua, questa qui è roccia, qui è proprio pietra. Cosa è successo? La sabbia, essendo il Serravagliano più profondo, immaginate sempre la compressione. Questo è i vari depositi marini, perché qua era un fondo di un mare, quindi arrivano i fiumi, i torrenti, fasi alluvionali,
depositavano un po' più di argille, un po' più di sabbia, a seconda delle condizioni dei fiumi, no? Questo mare si riempiva e poi è chiaro che quando tu ti ritrovi ad avere probabilmente chilometri di depositi o metri di depositi in fondo, hai il peso che comprime e queste sabbie compresse diventavano pietre. E quindi eccole qua le famose zone, ma a volte trovi proprio la vena e scavando tu becchi la roccia.